Compagno cittadino, fratello partigiano, teniamoci per mano in questi giorni tristi, di nuovo a Reggio Emilia, di nuovo là in Sicilia, son morti dei compagni per colpa dei fascisti, di nuovo come un tempo, sopra l'Italia intera, urla il vento e soffia la crufera. A diciannove anni è morto Video Franchi, per quelli che sono stanchi o sono ancora incerti, Lauro Farioli è morto per riparare il conto, di chi si è già scordato, di Duccio Galimberti, son morti sui vent'anni, per il nostro domani, son morti come vecchi partigiani. Marino Serri è morto, è morto a Frotondelli, ma gli occhi dei fratelli si son tenuti asciutti, compagni sia ben chiaro che questo sangue amaro, versato a Reggio Emilia, è sangue di noi tutti, sangue del nostro sangue, nervi dei nostri nervi, come fu quello dei fratelli Cervi. Il solo vero amico che abbiamo al fianco adesso, è sempre quello stesso che fu con noi in montagna, ed il nemico attuale che è sempre ancora uguale, è quel che combattemmo sui nostri monti in Spagna, l'uguale è la canzone che abbiamo da cantare, scarpe e notte pur bisogna andare. Compagno Videofranti, compagno a Frotondelli, e voi Marino Serri, reverberi e fagliori, dovremo tutti quanti caper d'ora in avanti, voi altri al nostro fianco, per non sentirci soli. Morti di Reggio Emilia, uscite dalla fossa, fuori a cantare con noi bandiera rossa. Grazie a tutti.